Sceva! Sceva! Sceva contro Buffon! Vai! Sparke, vediamo! GOOOOO! Abbiamo vinto! Abbiamo vinto! Il Milan è il campione d'Europa! Il Milan è il campione d'Europa nella stessa volta! Di Zaghi! Di Zaghi! Di Zaghi! Di Zaghi! Io sono il campione d'Europa! Il Milan è il campione d'Europa nella stessa volta! È il troppo legge che significa che Chelsea sono il campione di nuovo! L'Università della Liga, dopo non vincere il tre anni, per l'Università della Liga... ...e potremmo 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 potremmo! Sì! Grazie a tutti. Grazie a tutti. Grazie a tutti. Grazie a tutti.